Buona sera, signorina, buona sera Is that hot? Oh isn't it? Do you help me? I know Be cool On the This is my father says theеннымlike thing yous ain't asking me. Excuse me. In the city. Don't讃 you. Non sbruppar questo, allora sì che a me viene. Perché mi ha detto che l'haste? Non fuffare! Vabbè! Vabbè! Ti voglio più presto sposar. Oui. Ti voglio qualcosa di con me. Vabbè! Vabbè! Ok, ok! Vabbè! Vabbè!